Proseguono senza sosta le ricerche di Luciano Miotto, l'imprenditore sandonatese, ex vicepresidente di Confindustria Veneto, disperso da sabato pomeriggio al largo di Cortellazzo. Da Mestre l'appello alla Lega del Presidente del Parlamento Europeo e numero 2 di Forza Italia Antonio Tajani. Stacchino la spina ad un governo che sta attuando politiche economiche di estrema sinistra. Stop a pattini, pedalò, canoe, kayak, tavole a remi e altre imbarcazioni non amatori in Canal Grande. In molti ride il centro storico veneziano, il nuovo divieto in vigore dal 1 agosto. Un atletico tuffo in laguna applaudito dall'intera compagnia in gita a Venezia, dalla padovana Monselice, meno colpiti dalle prodezze i vigili che hanno prontamente multato il giovane. Una grossa lastra di marmo si è staccata improvvisamente da un palazzo in piazzetta 22 marzo nel centro di Mestre, colpendo in pieno una donna che stava parcheggiando la bicicletta, ricoverata, non è in pericolo di vita. La Regione Veneto lancia il bando per l'eliminazione delle barriere architettoniche, a disposizione dei comuni un finanziamento complessivo di 800.000 euro. Olimpiadi invernali del 2026, spunta l'ipotesi di una candidatura unitaria a Cortina, Milano e Torino. Il governatore Zaia, ospite di Ring in onda questa sera, il Veneto ago della bilancia nella scelta, dice. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. In primo piano dunque le ricerche che continuano senza sosta per ritrovare l'imprenditore Luciano Miotto, scomparso al largo di Cortellazzo sabato pomeriggio durante un'escursione, durante un'immersione. Da quel momento si sono perse le sue tracce, le ricerche stanno proseguendo, sono proseguite per tutta la mattina in un'area che è stata estesa verso ovest, impegnati personale della Guardia Costiera, Guardia di Finanza, Vigili del Fuoco che hanno allargato il raggio di ricerca verso ovest in una zona di mare antistante il litorale di Cavallino, Jesolo ed Eraclea, ma al momento senza alcun esito. Nelle prossime ore da Milano arriverà un'ulteriore squadra dei Vigili del Fuoco specializzata nelle ricerche subacquee e dotata di un'apparecchiatura specifica per la scansione del fondale marino. Le ricerche naturalmente proseguiranno anche domani. E queste sono ore di angoscia, di apprensione per la sorte di Luciano Miotto, anche dagli industriali trevigiani, dove l'imprenditore con un'azienda a Cessalto ha ricoperto il ruolo di vicepresidente per poi arrivare ai vertici di Federmeccanica in Confindustria Nazionale. Ho ricevuto tra l'altro tantissime telefonate da parte dei nostri colleghi imprenditori, da parte anche degli altri presidenti che hanno avuto l'opportunità, la fortuna insomma di conoscere Luciano, il quale è sempre stato un amico dell'associazione, sempre molto impegnato, molto presente. Dinamico, pratico, ma con progetti che diventano realtà. Luciano Miotto, sandonatese, con il cuore trevigiano per tutti è così, sia nella sua azienda di Cessalto che nel suo impegno associativo. Ingegnere elettrotecnico, sviluppa l'Imesa, l'azienda di famiglia, oggi leader nel settore delle lavanderie industriali. Una passione anche per il radiocontrollo, non a caso il suo ultimo progetto è far dialogare la lavatrice di casa con il resto degli elettrodomestici in una visione digitale che l'aveva portato nel CDA di Treviso Tecnologia, azienda speciale della Camera di Commercio di Treviso. Impegno professionale ma anche passione sociale, con la vicepresidenza di Un'Industria Treviso, la presidenza nel settore metalmeccanico. Poi il salto in Confindustria Veneto fino alla vicepresidenza di Federmeccanica in Confindustria Nazionale. Un volto noto a tutti ovunque, a Treviso come in Veneto e anche a Roma. Da parte di tutti noi insomma c'è veramente una profondissima tristezza. Siamo vicini alla famiglia, siamo vicini all'impresa e adesso è un po' il momento di aspettare, il momento del silenzio. Un silenzio carico di ricordi per la Presidente piovesana, con una frase particolare diventata un vero e proprio motto. Sempre presente, sempre propositivo, sempre allegro, un gran sorriso e insomma e quando parlavamo così diceva Maria Cristina, no, dobbiamo fare di più. Ecco, io insomma me lo porto nel cuore sempre con questo messaggio che bisogna sempre cercare di fare qualcosa di meglio. E intanto c'è apprensione, come detto, sono ore di attesa tra amici ma anche tra i colleghi di Luciano Miotto che come detto ha un'azienda in provincia di Treviso a Cessalto. Uno dei suoi manager dice dobbiamo tutti impegnarci per ritrovare Luciano in buona salute. Sentiamolo. Io personalmente non penso a nient'altro che a una soluzione positiva, penso che le autorità siano al lavoro in maniera proficua
e mi auguro che la cosa, cioè io mi aspetto da un momento all'altro una telefonata che mi dica che tutto è stato risolto. Ecco, la fabbrica naturalmente questa mattina ha aperto in maniera totalmente normale, regolare, ci sarà la produzione di questa settimana che, essendo l'ultima prima delle ferie, è importante, come anche tutte le altre evidentemente, quindi venerdì la fabbrica, come era già previsto, chiuderà per i canonici 20 giorni di chiusura agostana come tutti gli altri anni. Io non sono un esperto, non ho mai fatto un'immersione in vita mia. Ho un cliente che conosco molto bene che invece è molto esperto e conosce personalmente Luciano Miotto da tanti anni e mi ha detto tante volte che è una delle persone più esperte che lui abbia mai conosciuto. Io sono sempre stato abituato ed educato ad affrontare i problemi quando i problemi si pongono, per cui in questo momento penso che tutto deve essere concentrato su ritrovare Luciano in buona salute. La politica dal Veneto, da Mestre per l'esattezza, l'appello alla Lega del Presidente del Parlamento europeo, nonché numero 2 di Forza Italia, Antonio Tajani. Stacchino la spina, dice, ad un governo che sta attuando politiche economiche di estrema sinistra. Ci auguriamo che la Lega si renda conto che il matrimonio con i 5 Stelle è un matrimonio contro natura e ritorni a dar vita ad un governo di centrodestra. Ha scelto il Veneto in rivolta contro il decreto dignità il Presidente del Parlamento europeo Antonio Tajani per lanciare il suo appello alla Lega. Si mette a fine, invoca il numero 2 di Forza Italia, a un'esperienza di governo che ha tradito le speranze degli elettori. Nei contenuti è diventato un governo di sinistra estrema, perché mi sembra che le proposte del Movimento 5 Stelle siano le uniche che ottengono poi una realizzazione concreta. Dal decreto dignità al no alla TAV, da Mestre gli azzurri puntano il dito sulle politiche economiche del governo che ritengono incompatibili con le idee e l'elettorato della Lega, a partire dai 600 imprenditori veneti che hanno firmato una lettera durissima contro il provvedimento del ministro del lavoro Luigi Di Maio. E si prende esempio in tutta Italia da quello che hanno fatto i veneti in questi ultimi decenni. I veneti non hanno chiesto il reddito di cittadinanza, i veneti hanno chiesto di essere messi nelle condizioni di poter lavorare, di poter intraprendere, di poter costruire. E questo esempio deve essere un esempio per tutta l'Italia. Gli imprenditori del Veneto, argomenta Tajani, in pochi decenni hanno trasformato una delle terre più povere d'Italia in una delle più ricche. Oggi la loro voce è quella di tutto il paese. Noi siamo dalla parte degli imprenditori non solo del Veneto ma di tutta Italia che si sentono traditi da questo governo perché non aiuta le imprese, perché cancella la politica industriale, che vuole cancellare l'acciaio, non si preoccupa di creare occupazione, sta dando colpi gravissimi anche al mondo agricolo, quindi noi vogliamo essere punto di riferimento di questa Italia che produce, perché senza industria, senza imprese, senza artigiani, senza commercianti, senza agricoltori, senza liberi professionisti non si crea lavoro. Anche all'interno della Lega, chiosa il decano dei deputati azzurri Renato Brunetta, in molti si stanno rendendo conto che è arrivata l'ora di staccare la spina a questo governo. Perché se non lo stacca la Lega, la staccano i mercati che non stanno credendo più nell'Italia. Stop a tutte le imbarcazioni a remi non tradizionali in Canal Grande e in molti ri del centro storico veneziano. L'annunciato divieto entrerà in vigore tra 48 ore. In Canal Grande, canale di Canareggio, nei rii del Sestiere di San Marco e negli altri rii e canali dove sono attivi servizi di trasporto pubblico di linea autorizzati dal Comune di Venezia, è vietata la navigazione dei natanti denominati iole, pattini, pedalò, canoe, kayak, tavole a remi e ogni altra tipologia a queste assimilabile. L'ordinanza che modifica il testo unico sulla circolazione acquea è stata pubblicata in queste ore sul sito del Comune di Venezia e sarà in vigore da mercoledì 1 agosto. L'annunciato giro di vite riguarda anche alcuni rii minori, dove la navigazione delle imbarcazioni a remi non tradizionali viene vietata dalle 7 alle 17 nei giorni feriali e dalle 7 alle 15 nei sabati non festivi. Nelle restanti acque della ZTL lagunare il blocco è in vigore dal lunedì al venerdì dalle 8 alle 15 e al sabato dalle 8 alle 13, festivi esclusi. La navigazione nei canali e negli orari consentiti, puntualizza l'ordinanza, non autorizza in alcun modo l'attraversamento del Canal Grande. Nuovo e assoluto il divieto per i gommoni, anche se di proprietà dei residenti. Le nuove regole, da tempo richieste da buona parte di chi naviga in città, sono accolte con favore anche dall'opposizione, che le ritiene tuttavia poco significative rispetto al più ampio problema del traffico in laguna, arrivato ormai a livelli insostenibili. Sicuramente se ci sono anche i kayak possono creare problemi, certo è che non sono loro c'è il problema da affrontare, il problema da affrontare è proprio la gestione complessiva.
L'incidente tra motoscafo Gran Turismo e vaporetto al Tronchetto, denuncia in una lettera aperta al presidente della Municipalità di Venezia Giovanni Martini, si aggiunge a una serie di incidenti che in pochi giorni hanno occupato le pagine dei giornali. Che le cose siano degenerate e che occorra correre subito ai ripari lo dimostrano i bruschi rallentamenti a cui vengono costretti gli stessi mezzi di soccorso, ambulanze e vigili del fuoco che per urgenze transitano in Canal Grande. E non va meglio in altre zone della città. Un esempio per tutti è quello di Rio Novo. In Rio Novo passano 3.000 natanti al giorno e la preoccupazione dei cittadini è arrivata all'ULSS e l'ULSS ha individuato quel luogo, quel canale, come un canale pericoloso, tanto da auspicarne la chiusura, cioè si arriva a dire che lo smog prodotto dai mezzi che passano naturalmente intacca la salute dei veneziani. Ancora tuffi intanto in laguna, sabato davanti a Caffarsetti, ieri pomeriggio in Fondamenta 9, irresistibile la tentazione di rinfrescarsi in acqua per il caldo di questi giorni nonostante i divieti e le inevitabili multe. Pantaloncini scuri e maglietta gialla, inconfondibile la comitiva che ieri pomeriggio in Fondamenta 9 ha incitato un compagno a sfidare regole e sanzioni oramai definitive a Venezia. Eccolo il predestinato nel video di Roberta De Rossi della Nuova Venezia. Impavido, il nostro è stato pizzicato mentre si sfila calzoncini e t-shirt. 3-2-1, splash, tuffo quasi perfetto. Ma il tempo del refrigerio è cronometrato e dura quasi quanto l'esibizione dei professionisti in vasca, perché a interrompere l'idillio arrivano 2 agenti della municipale e si sa già come finirà. 3 compagni improvvisano una scaletta per consentire all'amico di risalire in sicurezza. Si dirà i soliti stranieri e invece no, a dare spettacolo dei quasi autoctoni. La comitiva in gita a Venezia arrivava da Monselice, nel Padovano. Impossibile anche solo pensare che fossero tutti all'oscuro dell'ordinanza ferrea che vieta in maniera categorica di tuffarsi in canale e non per una mera questione di decoro. È andata meglio al turista, del quale ignoriamo la provenienza, che sabato si è esibito in egual modo davanti a Caffarsetti fronte Canal Grande. Le immagini sono di Gazzettino.it. Chissà se l'annunciato DASPO anti-Cafonal darà i risultati sperati. Si è sfiorata la tragedia nel primissimo pomeriggio di oggi in piazzetta 22 marzo a Mestre. Da un palazzo si è improvvisamente staccata una lastra in similmarmo alta più di 2 metri e larga 70 centimetri, proprio mentre passava una ragazza di 25 anni in bicicletta. La lastra, del peso stimato tra gli 80 e i 100 kg, ha sfiorato la donna, che è rimasta comunque ferita lievemente al volto e ad una gamba. Testimoni hanno allertato il 118, che a sua volta, oltre all'ambulanza, ha fatto convergere in zona i vigili del fuoco di Mestre e la polizia municipale. La donna è stata trasportata all'ospedale per le cure del caso e fortunatamente, salvo un grande spavento, le sue condizioni di salute sono tutto sommato buone. L'incidente è accaduto intorno alle 13:30 di fronte praticamente al centro commerciale di Coin. Pesca illegale di vongole, prosegue l'attività di contrasto della Guardia Costiera di Venezia. Stamane ha sequestrato 80 kg di vongole del tipo caparozzoli. I molluschi, contenuti in 4 sacchi, erano stati nascosti in una zona di arbusti e cespugli nelle vicinanze della strada che da San Giuliano porta a Venezia e successivamente rigettati in laguna perché ancora vivi. L'operazione ha evitato l'immissione in commercio di prodotto ittico presumibilmente pescato in zone vietate della laguna veneta e che poteva essere destinato alla consumazione senza la documentazione obbligatoria comprovante l'origine, la tracciabilità e la commestibilità. Ora sono in corso indagini per risalire all'identità dei pescatori abusivi. Il Movimento 5 Stelle ha consegnato alla DDA di Venezia un faldone relativo al traffico di rifiuti in relazione alla scoperta in falda nel territorio vicentino di un nuovo inquinante, il Gen X, potenzialmente cancerogeno, e sotto accusa c'è ancora la Miteni di Trissino.
Noi siamo venuti a portare un'ulteriore richiesta di un'altra sanzione amministrativa e la richiesta insomma del sequestro dell'azienda. C'erano la consigliera comunale di Montecchio Maggiore Sonia Perenzoni e il capogruppo del Movimento 5 Stelle in Consiglio regionale Manuel Brusco, oppure presidente della commissione consigliare regionale sui FAS, e il consigliere regionale Jacopo Berti nella delegazione che stamattina ha consegnato alla direzione distrettuale antimafia di Venezia un faldone su un presunto traffico di rifiuti legato al ritrovamento in alcuni pozzi all'interno e all'esterno della Miteni di Trissino di un nuovo inquinante potenzialmente cancerogeno, il Gen X. Il contenuto dei documenti depositati alla DDA è top secret e non può uscire dal perimetro della cittadella della giustizia. Il motivo? Soltanto uno: la partita è troppo delicata. Quel che è certo è che dopo i rilievi dell'ARPAV e l'intervento dei carabinieri del NOE, l'azienda vicentina è stata sanzionata. Il NOE la settimana scorsa ha fatto questa multa, parliamo di 3 milioni e rotti di euro. Miteni si difende dicendo che porta gli scarichi industriali direttamente al depuratore dell'Alto Vicentino, ma non basta. Non alle mamme no FAS, a Greenpeace, alla provincia di Vicenza che all'inizio di luglio ha fermato l'attività nell'area dell'azienda dove si lavora il Gen X, e nemmeno al Movimento 5 Stelle che a Palazzo Ferrofini presiede la commissione regionale sui FAS. Il nuovo inquinamento da Gen X che abbiamo preso dalla notizia di stampa ormai da qualche giorno, ormai è notizia che anche questo composto sia presente all'interno della Miteni di Trissino, sarà un elemento poi da approfondire, che abbiamo già come Movimento 5 Stelle iniziato a approfondire. Oggi abbiamo presentato questo esposto qui alla Procura di Venezia e ci muoveremo anche in Consiglio. Le analisi chimiche dell'ARPAV non lascerebbero spazio a dubbio alcuno, come pare più di un sospetto, la circostanza secondo cui il Gen X negli ultimi 3 anni sia finito nei campi e nei rubinetti di una vasta area della pianura veneta. Siamo tutti molto preoccupati perché hanno appena cominciato a lavorarlo e già ce lo troviamo nelle falde, e quindi vuol dire che l'azienda è ancora a brodo. L'annunciata ondata di caldo afoso ha raggiunto anche il territorio veneziano e il disagio già oggi è stato significativo. La protezione civile del Comune di Venezia, sulla base dei dati rilevati dal centro meteorologico di Teolo dell'ARPAV, ha reso noto che anche domani la calura potrà provocare situazioni di disagio fisico intenso, complice una qualità dell'aria che potrà essere occasionalmente scadente. La situazione si protrarrà per quasi tutta la settimana. Adesso ci fermiamo per qualche minuto di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Sono iniziati i lavori di realizzazione della pista ciclabile Favaro-Dese, un'opera che i residenti aspettavano da più di 20 anni. Il conto alla rovescia è già iniziato. Entro fine agosto sarà pronta la pista ciclabile Favaro-Dese, un'opera chiesta a gran voce dai cittadini da oltre 20 anni. Finalmente sono iniziati i lavori poco tempo fa, dovrebbero finire entro la fine di agosto, e era un'opera che i cittadini attendevano da 27 anni. Un'opera cofinanziata da Comune, ex Provincia di Venezia e Regione, per un impegno di spesa complessivo di poco più di 1,5 milioni di euro, che mette in sicurezza il pericoloso tratto di strada che unisce Favaro a Dese. Era un'opera che andava fatta con una certa urgenza, innanzitutto per le persone che vengono da Dese a Favaro e da Favaro a Dese in bicicletta. C'era un'altra via che è la via Colombara, che è una via dove frequentata prevalentemente da podisti o comunque da persone che fanno sport, dove c'è anche, per carità, anche delle attività commerciali ci sono, però è vero che la via principale è quella, la via Altigna, che collega Dese a Favaro, quindi era assolutamente essenziale che ci fosse anche un collegamento ciclabile. È una grande soddisfazione che l'opera venga eseguita in questa consigliatura, perché parte del programma elettorale, dice il presidente della municipalità Bellato. I disagi causati dal cantiere sono poca cosa rispetto alla soddisfazione dei cittadini, che tra meno di un mese avranno a disposizione una ciclabile che consentirà sgambate per diletto o per dovere senza rischiare la propria incolumità. Lo stato dei lavori è in fase avanzata e già è possibile vedere alcuni tratti dell'opera praticamente completati e asfaltati. Ci si immagina che il giorno del taglio del nastro per Favaro e Dese sarà festa grande. La Regione Veneto ha pubblicato l'avviso per la presentazione di istanze di cofinanziamento regionale alla redazione dei piani per l'eliminazione delle barriere architettoniche, a disposizione dei comuni un finanziamento complessivo pari ad 800.000 euro.
Stiamo agendo anche per quanto riguarda i comuni e i territori con il bando di abbattimento delle barriere architettoniche, 800.000 euro per i comuni per la redazione del PEBA. Si chiama PEBA, è l'acronimo di Piano Eliminazione Barriere Architettoniche ed è promosso dalla Regione Veneto per garantire la fruibilità degli edifici pubblici e privati nonché degli spazi aperti al pubblico, che è condizione essenziale per favorire la vita di relazione e la partecipazione alle attività sociali e produttive da parte delle persone con disabilità. Lo scorso 13 luglio sul BUR è stato pubblicato l'avviso rivolto ai comuni che possono approfittare dei contributi messi a disposizione dalla Regione per la redazione dei PEBA. Sappiamo insomma, che anche i comuni hanno bisogno appunto di adeguarsi, di abbattere le barriere architettoniche e far sì che tutti i territori, tutte le strutture pubbliche e non pubbliche siano accessibili per tutti. Il bando mette a disposizione dei comuni un importante finanziamento per la copertura del 50% della spesa sostenuta. Abbiamo appunto messo a disposizione 800.000 euro per i comuni sopra i 10.000 abitanti che vorranno adeguarsi e quindi predisporre il cosiddetto PEBA, ossia il piano per l'abbattimento delle barriere architettoniche, e noi partecipiamo, contribuiamo fino a un massimo del 50% nella redazione di questo piano. Piano importante perché non solo mette in evidenza i punti più critici, quindi i punti che vanno in qualche modo ritoccati, ma anche perché permetterà poi negli altri bandi dei lavori pubblici di acquisire punti. L'auspicio è che l'incentivo possa agevolare i comuni, pochi quelli che fino ad ora si sono dotati del PEBA. Primo riscontro, avevamo fatto diciamo così un monitoraggio iniziale ed effettivamente i comuni che hanno il PEBA sono pochi. Speriamo con questo nuovo incentivo invece di riuscire a far coinvolgere molti più comuni del Veneto. Torna questa sera alle 21:15, prima serata a Ring, la politica alle corde, ultima puntata per questa stagione prima della pausa estiva. Ospite in studio il governatore del Veneto Luca Zaia, che parlerà di autonomia, di decreto dignità, ma anche e soprattutto di Olimpiadi invernali del 2026 con la candidatura di Cortina, argomento di cui si è parlato anche oggi a Roma, dove il governatore Zaia ha incontrato il presidente del CONI Malagò. Entrambi hanno parlato di un'ipotesi, di una possibile candidatura unitaria che veda Cortina insieme a Torino, a Milano, oppure insieme solo a Milano. Ci saranno le prossime 24 ore, 48 ore saranno decisive per questa scelta, che potrebbe dunque riservare ancora dei colpi di scena. Con le notizie del Veneziano ci fermiamo qui, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi, buona serata a tutti. Ben ritrovati al meteo. Alta pressione e dunque bel tempo sul Triveneto, ma diamo uno sguardo più approfondito. Sul Veneto ampio soleggiamento, sarà dunque una splendida giornata all'insegna del sole su tutti i settori. Al pomeriggio tuttavia non si escludono degli occasionali piovaschi sui monti del Bellunese, cielo sempre sereno sui restanti settori. Clima caldo con temperature minime tra 20 e 24 gradi, valori massimi compresi invece tra 32 e 37 gradi. Diamo uno sguardo al Friuli, Venezia Giulia. Poche novità, situazione molto simile, con qualche pioggia solamente al pomeriggio sui rilievi alpini. Ampio soleggiamento invece altrove, con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature molto calde con minime comprese tra 22 e 23 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 33 e 37 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Non cambia di molto la previsione, con tanto sole al mattino e solo con qualche isolato fenomeno al pomeriggio sui settori alpini di confine. Cielo sereno o al massimo poco nuvoloso sui restanti settori. Temperature minime tra 18 e 20 gradi, valori massimi compresi invece tra 34 e 38 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.